Il San Martino di Belluno ha una nuova sala operatoria ibrida e di emodinamica. Il blocco, costruito ex novo, sorge di fronte alla piazzola di atterraggio dell'elicottero del SUEM ed è costato 6,3 milioni di euro, 4 milioni e 3 a carico della Regione Veneto e 2 frutto di una donazione di un benefattore bellunese. Un passo importante verso la realizzazione del progetto di sanità olimpica, ha detto il commissario dell'ULSS Dolomiti Giuseppe Dalbenne. L'ULSS 1 è un'ULSS appunto olimpica e quindi queste due sale, emodinamica e ibrida, come dire, daranno veramente, potranno dare, spero di no, ma insomma potranno dare le maggiori risposte possibili a chi ne ha bisogno durante il periodo olimpico. Un'idea nata durante la direzione Rasi Caldogno, ereditata e coltivata da Maria Grazia Carraro, che non ha potuto vederla realizzata. Una coincidenza il taglio del nastro proprio oggi, giorno del compleanno dell'ex direttrice generale. A lei il presidente Luca Zaia ha dedicato un pensiero di gratitudine rivolto a una platea commossa. Un pensiero a Maria Grazia. Il nuovo blocco è disposto su 2 piani. La sala di emodinamica permetterà di svolgere attività cardiologica, diagnostica e interventistica con strumenti di ultima generazione guidati da intelligenza artificiale. La sala ibrida è una sala operatoria con tecnologie di altissimo livello che potrà ospitare più equip e consentirà di completare l'intervento senza spostare il paziente. L'operatività scatterà il prossimo 17 febbraio. Per il personale pare si avvii un periodo di surplus di lavoro vista la contestuale assenza di 2 strumentiste in maternità. Lo ha sottolineato il comitato feltrino Giù le mani dalla sanità bellunese, che ha condiviso l'azione solitaria di chi di buon mattino ha esposto 2 striscioni di protesta sulla recinzione del parcheggio del San Martino. Questa provincia è assolutamente aiutata, non abbiamo mai abdicato nell'investire, i cittadini sono curati bene, ha detto il presidente Luca Zaia, che però non ha mancato di lanciare un nuovo affondo. Noi veniamo a dire che non abbiamo gettato la spugna, in un territorio dove il lamento è quasi la quotidianità. Non è la prima volta che lei rimbrotta i bellunesi sulla questione dei lamenti, perché? No, ma io non è che rimbrotto, dico semplicemente che qua quando io ho esordito sembrava che la regione fosse una realtà distante, che volesse chiudere ospedali. La verità è che non li abbiamo mai chiusi e che abbiamo fatto un sacco di investimenti e questi investimenti sono oggi palpabili, sono visibili e danno una dimensione della qualità delle cure.